Ed eccoci live. Ciao a tutti. Ciao, benvenuto anche Aldo nella Battery Weekly 14. Daniela, Nico, benvenuti. Oggi, come sempre, vi presento Marco Righi. Marco. Buon pomeriggio a tutti. E Benvenuti. Alan Pastorelli. Ciao a tutti. Ciao. Eccoci qua, ragazzi. Allora, questa settimana intanto diamo buona Pasqua a tutti. Buona Pasqua, buona Pasquetta. Buona Spero che Pasquetta. sia stata Infatti interessante per tutti. abbiamo una diretta quest'oggi molto casalinga. Non siamo in ufficio, siamo a casa, un po' più informali. Oggi ci concederete, esatto, una diretta un po' casalinga e va bene, dai, ecco. Però i contenuti sono sempre contenuti ben selezionati da noi durante la settimana e cose interessanti. Al termine, come sempre, della diretta, diciamo, della nostra presentazione dei vari argomenti, apriremo un pochettino alle domande degli ultimi 5-8 minuti, in modo che possiamo approfondire un pochettino insieme gli argomenti. Spero che mi sentiate bene. Se avete problemi a sentirmi, eventualmente datemi un cenno. Siamo live su Clubhouse, siamo live su Instagram, siamo un po' dappertutto, e su YouTube, ovviamente, nei canali della Battery Weekly, creata insieme a EV Now e a Flash Battery per parlare di batterie. Abbiamo questa bella mezz'ora di approfondimento. Ragazzi, che ne dite? Partiamo con la nostra sigla? Assolutamente, sigla. A questa sigla. Ciao a tutti, ciao, eccoci qui, ciao anche a Aslan, che vedo in live su Telegram, perché ricordiamo che cerchiamo di essere un po' su tutte le piattaforme per dare un po' di informazioni sul mondo della batteria, più ancora della mobilità elettrica, ma nell'elettrificazione dei sistemi proprio a batteria. Marco. Sì, diciamo che oggi volevamo partire un po' raccontando, anzi facendo vedere bene come avviene la produzione di una cella prismatica, perché ne abbiamo parlato tanto, anche dalle ultime news, ultime settimane abbiamo fatto vedere diverse volte il case prismatico di Volkswagen, che ha scelto, come tanti altri, però non abbiamo mai fatto vedere realmente come si produce. Abbiamo visto tante volte, diciamo, le batterie cilindriche come quelle di Tesla, tant'è che anche in ultima puntata abbiamo fatto vedere diciamo la nuova produzione delle 4680, e oggi un po' volevamo mostrarvi un video molto interessante proprio della costruzione di queste celle prismatiche. Che cosa sono in realtà? È un parallelepipedo fatto con un case, diciamo, in alluminio, perciò ha una solidità propria. Perciò partirei proprio da questo video introduttivo. Benissimo, hai fatto bene a ricordare appunto un po' la forma in modo mnemonico, perché chi non ci vede sappia che siamo anche su YouTube, se ci volete raggiungere e vedere un po'. Alan, ci spieghi tu un po' il processo che vediamo? Sì, qua vediamo un video di un'azienda di produttrice di batterie. Si comincia con il mixing, ovvero mischiare tutti i componenti, in particolare i componenti attivi, con il binder, ovvero tutti gli additivi che consentono poi di fare la stesa che vediamo già qua nel video. Ci sono questi fogli di alluminio, in questo caso ce ne sarà uno analogo di rame per fare catodo e anodo, su cui vengono stese queste patine nere, che sono proprio il materiale attivo. Nel fare questa stesa c'è un controllo molto accurato dello spessore, dell'uniformità e dei difetti, perché chiaramente questo è il materiale attivo all'interno, e quindi già in questa fase è molto importante la purezza e l'assenza di difetti. Ho messo un attimo in pausa proprio per far vedere. Qua si vede c'è questa pressa che lavora, che fa, diciamo, le tab, si vedono qui. Metto un attimo in pausa ancora, vediamo se riesco. Ecco, esatto, vedete che qui c'è diciamo, la parte di collettore della batteria, chiamata tab, proprio, che dopo le vedremo in successione. Perciò in questa fase qui proprio viene tagliato la parte rimanente, o meglio quella che non si vede più, e rimane solo questa piccola tab.
Come vedete lì, in questo caso c'era una striscia continua di materiale attivo, quindi si crea un grosso rotolo che viene poi svolto e abbinato. Qua vediamo quella parte bianca è il separatore, il famoso separatore che sta tra i due elettrodi, e qui vediamo le due tab di rame di alluminio che erano state pretagliate nella fase precedente e si vengono ad allineare esattamente per essere tutte sovrapposte. Quindi anche tutto il taglio viene fatto considerando l'aumento diciamo, di diametro del rotolino, in modo che tutte si sovrappongano perfettamente. Esatto, ho fermato anche qui il video perché proprio in questa particolare produzione vediamo che il separatore, quello bianco, perciò è un foglio continuo e proprio si arrotola. In altre produzioni di celle prismatiche invece si può fare anche uno stacking, perciò sono tutti foglietti tagliati che vengono messi proprio uno sopra l'altro. Questa fase proprio gira tutto attorno, poi viene tagliato e vediamo i rotolini che poi vengono pressati. Ecco. Eccoli qua, si vede la parte di viene pressatura. data una forma più simile a quella finale del case. Questo è il case che viaggia, già stato riempito, credo, in questo caso. In realtà c'è il forellino ancora aperto, non lo so. Ok, sì, quindi è stato messo sopra il cappuccio che contiene i poli, e nella fase precedente abbiamo visto la saldatura molto rapida, saldatura laser, che sigilla il bordo del case. Sì. In realtà abbiamo, cioè questa tipologia di celle sono proprio sigillate, rimane solo, ecco qua si vede per esempio una fase di pesatura, vengono controllate ad una a una. Perché si pesano le celle alla fine del processo? Molto probabilmente per verificare. Vai Alan. Credo che in questo caso vadano a confermare la quantità di elettrolita che è stata riempita. Questa fase non si è vista, o forse è passata talmente veloce che quasi non si vedeva, però pesano per vedere la quantità di elettrolita che è stata inserita. Può essere che alcune fasi non si vedano bene, anche perché tutto il processo dalle stese avviene in zone che sono completamente chiuse, ristrette all'accesso, tutte automatizzate per preservare la purezza, quindi alcune non sono magari neanche così facili da riprendere, alcune operazioni. Certo, tutta camera bianca. Esatto, tutta camera bianca, a bassissimo contenuto di umidità. Questi sono i magazzini automatici che portano le celle nei magazzini di formazione e di aging. Aging, quindi il processo in cui cosa succede durante l'aging? Spieghiamolo un po' a chi ci segue. Durante l'aging si lascia, diciamo, sedimentare l'elettrolita che venga ben assorbito, possono uscire le bollicine d'aria, e soprattutto è un periodo prima e dopo il quale si effettuano delle misure. E questo lasso di tempo serve proprio per dare anche il tempo diciamo, ad eventuali difetti interni di mostrarsi, perché chiaramente si parla di controlli qualitativi molto accurati, che non riuscirebbero a distinguere difetti nell'immediato, mentre invece lasciando un po' di tempo ad agire, ad esempio in particolare l'autoscarica, che è un indicatore di qualcosa che non è perfettamente isolato o ha dei difetti interni, a distanza di alcuni giorni, tipicamente anche una settimana, riescono ad essere misurati e quindi a essere scartati anche. Tra l'altro molto spesso l'aging viene fatto a temperatura controllata, normalmente molto calda, non ho sentito, Anna se l'avevi già detto, spesso siamo oltre tra i 40 e i 50 gradi in funzione delle tipologie appunto delle produzioni, e questo aging va appunto fino a una settimana, alcune aziende riescono a farlo anche in 3 giorni. Ovvio che più si riduce questo buffer, più celle si possono produrre. Questo insomma è uno sempre dei vincoli nelle produzioni di grande scala, perché più giorni rimangono lì, più il magazzino deve essere comunque molto grande e è automatizzato.
anche perché in questi magazzini poi ci sono dei sistemi normalmente automatici proprio per detectare eventuali anomalie, sprigionarsi di fumi o altro, e proprio questi magazzini automatici vanno a prendere eventuali casse, non so, se c'è una batteria che effettivamente sta sfiatando, la va a prendere e la porta in una zona apposita, diciamo, per lasciare al sicuro, diciamo, lo stabile. Marco, sai cosa mi ricordano, ragazzi? Questo mi ricorda un po' come quando ho visitato più di una volta i consorzi, ad esempio del formaggio. Del formaggio. Ci sono le sale in cui vengono messe, girate, provate, disfatte, Esatto. poi viene battuta e quella che sta bene, via. Quindi leggi, potremmo vederlo un po' da italiani, no? Anche sì, fortunatamente dura un po' meno, poi sai, noi nella nostra zona dobbiamo parlare di parmigiano reggiano, non di grana, ovviamente. Assolutamente. Se no ci picchiano. Va bene, vado avanti un attimo con la sala delle leggi, e poi quindi se c'è un problema viene spostato in una sala di emergenza. Ok. Sì, esattamente. Sì, quando vengono riprese, appunto, vengono verificate appunto l'autoscarica, tensione, resistenza interna, impedenza, vengono fatte tutte le verifiche del caso prima di essere riutilizzate. Perfetto. E queste misure, oltre a un controllo di qualità, vengono anche utilizzate per fare il sorting o matching, cioè vengono categorizzate in modo da utilizzare per uno stesso pack batteria le celle che sono più simili tra loro possibili, perché comunque tutti i processi hanno una certa variabilità di risultato, e quindi pur essendo tutte batterie conformi hanno delle minime differenze l'un l'altro, e si cerca di minimizzarne l'impatto sull'applicazione finale mettendo insieme le batterie che sono risultate più simili tra loro. Quindi esatto, se stiamo facendo il pacco batteria ad esempio di una i3, noi cercheremo di avere le batterie più simili per lo stesso pacco batterie per la stessa auto, per quell'auto lì, e quindi faremo dei pacchi, che ne so, 70 kWh di celle che sono molto simili, poi 70 di quelle altre, poi 70 ancora di quelle altre. Interessante, questo è importante. Come si chiama? Ripetiamolo un po'. Sorting. Questo processo. Sì. È sorting, perfetto, fantastico, bello. Sì, poi diciamo il vantaggio qual è? Di aver meno bisogno, diciamo, di gestione elettronica. Più le celle sono simili, più il BMS può essere, tra virgolette, vabbè, passatemi il termine, di bassa qualità, cioè può lavorare meno, dover bilanciare di meno, più le celle sono uguali. E tra l'altro anche qui ho fermato ancora una volta il video per far vedere che prima vedevate i case in alluminio, adesso è blu. È blu perché? Perché c'è questo film isolante, perché le celle tra di loro sono, anzi, diciamo, i poli non sono completamente isolati rispetto alla carcassa esterna, e appunto per isolare viene messo questo film, normalmente a un termoretraibile o incollato esterno. Ah, ecco. Da qui poi i vari colori, c'è chi ce l'ha blu, chi è gialla, e via dicendo. Ah, bene, molto interessante. E qui sono pronte, qui hanno fatto la loro quarantena, diciamo, l'invecchiamento, il sorting, e vengono inscatolate pronte per partire. Interessante. Esatto, perciò diciamo che volevo solo dire che questo sorting che viene fatto non è comunque una garanzia che abbiano anche una stessa evoluzione di vita, quindi quando sono nuove sono tutte effettivamente molto simili, però non è poi detto che durante la vita evolvano nello stesso modo, e quindi con l'andare del tempo diventa sempre più importante la gestione elettronica e anche la capacità del BMS di mantenerle bilanciate. E quindi è come il vino in questo caso, andiamo sempre su un esempio quindi anche lì è una bottiglia, non è detto che evolva, dipende anche da come sarà conservata e via dicendo. È interessante, vedi anche questo. Qui è sempre chimica, no? Infatti se poi quella interna si chiama ricetta, a maggior ragione è possibile che evolvano e abbiano una strada diversa quando crescono, quando vanno a fare pacchi batterie. Interessante, fantastico. Bene. Che dici? Diciamo passiamo a un'altra news che non sono gli orologi. Qua diciamo si torna a parlare un po' di 4680. C'è chi dice che le ha già o sono già pronte per il mercato. La corsa alla 4680 mi sembra veramente il periodo Nokia, cioè siamo tutti, appena uno dice guarda, l'ho fatto anch'io, lo sto facendo software, sto facendo quell'altro. Qui chi sono questi, Marco?
Questa diciamo che è un'azienda che è abbastanza nota nel mondo del produttore di batterie, soprattutto sulle batterie cilindriche. Ovviamente azienda diciamo cinese, e che effettivamente sembra aver prodotto non solo lo stesso formato, ma aver anche utilizzato la produzione tabless che ha praticamente lanciato Tesla per... Ripetiamo cos'è, per chi non la conosce, cos'è la produzione Sì, di celle cilindriche? diciamo che è una modalità, diciamo, di connessione insomma, dei poli sulla carcassa esterna per ridurre, diciamo, la resistenza interna della cella singola, perciò avere vantaggio appunto elettrico e di performance della cella, soprattutto il poter eventualmente caricare anche più velocemente. E qui proprio parlano appunto di questa produzione, si parla anche di capacità, perché parlano di essere riusciti ad avere un 25 ampere in questa cella, che non è poco, sembra più o meno in linea con quello che aveva detto Tesla, però se consideriamo che 4-5 volte, anzi in realtà è meno di 5 volte una 4680 di una cella cilindrica 18650, perciò insomma è un'ottima densità energetica. Ottimo. Qui parla anche di un 10C di carica, perciò riuscire a caricare 10 volte la propria energia, esatto. Facciamo un esempio, Marco, facciamolo sulle macchine più conosciute. Parliamo ad esempio di una Tesla con una batteria da 100 kWh. Se potesse caricare a 10C, quanta potenza potrebbe assorbire quella Tesla? Allora, Tesla, diciamo che diciamo che avendo 100 kWh di batteria, se andiamo a caricare con 10 volte, vorrebbe dire avere, diciamo, caricare con 1 megawatt di energia, perciò è veramente tanto. Cioè, qui ci sono tanti limiti in tutta la catena. Diciamo che avere una via di mezzo, dai. Sì, avere una potenza elevata a livello di cella non vuol dire poi di riuscire a farlo. Anche perché magari questo risultato ce l'hanno in diciamo ambiente controllato con una dissipazione termica di un certo tipo, poi farlo su un pacco batterie è abbastanza complesso. Allora diciamo che un 10C da 100 kWh potrebbe essere molto più realistico che carichi proprio tranquillo, senza neanche troppo rovinarsi, tra i 300 e i 400 kW. Diciamola così, potrebbe essere. Ecco. Ragazzi, su potenze. Bene. Sì. Adesso attualmente le 18650 e le 21700 di Tesla, più o meno per quello che è la vostra esperienza, quanti C possono sopportare dal punto di vista della loro natura e del loro essere automotive? Più o meno, quelle Panasonic lì. Allora, diciamo che noi non lavoriamo un po' poco con le cilindriche, lavorando in ambito industriale, perciò preferiamo celle di grandi dimensioni. Sappiamo che ad oggi, insomma, sulle Model 3 sui supercharger V3 arrivano anche oltre 200 200 kW di ricarica su delle batterie da 75, perciò mi verrebbe da dire che siamo tra i poco sopra i 3C, ecco. Non so, Alan, se volevi aggiungere se hai qualche risposta più tecnica. No, tecnicamente posso dire che questo limite è anche un po' diciamo difficile da stabilire, nel senso che c'è un limite fisico che però tipicamente è molto alto, ma poi dipende dove uno vuole spostare l'asticella in base al degrado. Ovviamente una ricarica estrema può essere sopportata con una penalizzazione in termini di degrado, di stress che va a subire. Quindi dipende un po' anche dai casi d'uso e da come uno lo vuole dichiarare, qual è il C-rate che può sopportare bene. Esatto, Alan, si tiene comunque quel margine di sicurezza per cui se anche le ho testate in condizioni ottimali, come diceva Marco, a 10C, diciamo che stiamo comunque sotto per l'uso quotidiano, e in caso di stress enorme comunque c'è sempre un margine a cui non si deve arrivare. Ok. Sì, cioè, comunque il fatto che si possa non vuol dire che bisogna farlo sempre, cioè questa è sempre un'altra grossa differenza. Anche le celle che utilizziamo noi in ambito industriale, diciamo da datasheet, possono lavorare fino a 60 gradi, però se le facciamo lavorare, diciamo, 6 mesi a 60 gradi, la sua vita si riduce drasticamente, perciò c'è sempre un limite tra ciò che si può fare e quanto poi può andare a influenzare la vita della batteria.
Perfetto, ottimo. Bene, quindi c'è questa grande ricorsa alle 4680. Ragazzi, se ancora non ci seguite, lo ripeto giustamente per tutti quelli che ci stanno seguendo sui vari canali, mettete like, seguiteci destra e manca, perché come vedete noi anche a Pasquetta siamo qui a parlarvi di batterie, altro che di uova. Quindi cercate di seguirci, perché vi portiamo nel mondo delle batterie. Non lo sta facendo nessuno, posso osare dirlo, perché comunque monitoro il tutto, non lo sta facendo nessuno in maniera così approfondita. Abbiamo qui Flash Battery fortunatamente a disposizione degli esperti, quindi se volete sapere di batterie, l'appuntamento tutti i lunedì alle 18, sottotitolato poi in inglese tra l'altro. Esatto. Dopo qualche giorno, quindi che volete di più? Andiamo avanti, Marco, che dici? Sì, volevo solo ultima cosa che volevo dire su questa news è che ovviamente sventolo di averle, poi in realtà se si va a leggere sempre bene si parla di produzioni preliminari 2021 e diciamo prossime tappe 22-23, perciò bisogna capire quando saranno disponibili, ecco. E arriva prima, perché sì. diciamoci una cosa, ragazzi, una cosa in anteprima. La Giga Berlin sta andando a 200, cioè lì ragazzi spingono forte, quindi anche lì noi vi terremo costantemente aggiornati. Ottimo. Bene. 4680, numero, queste 4 cifre spettacolari ce le teniamo bene in mente e stiamo sempre sul focus. E adesso, eccoci qui. Qua sì, in realtà sono dolori per questo mercato, però era giusto farlo presente che la Hyundai Kona sta avvisando i propri proprietari di parcheggiare fuori e in maniera isolata rispetto alle altre vetture. Facciamo un giro di facce, guarda. Sì, sono veramente è la faccia tua? allibito. Sì. Sono notizie secondo me nessuno vorrebbe dare, ma no, però è corretto fare il punto della situazione. Faccio io un preambolo, ragazzi. Stiamo parlando sulle auto che hanno avuto incidenti di una percentuale infinitesimale, ma il mondo automotive giustamente è fatto di sicurezza, quindi il richiamo è globale. Abbiamo parlato nelle settimane scorse, andate a vedere sul sito di Flash Battery le puntate precedenti in cui ne abbiamo parlato, del fatto che comunque questo richiamo è fatto per sicurezza su tutte, e industrialmente, ragazzi, è una mazzata per chi si deve occupare di sostituire e sistemare, però siccome ci sono stati dei casi, la sicurezza richiede che ci sia il richiamo. E oltre al richiamo, quindi, ragazzi, che cosa è successo? Questa advice, attenzione. Sì, aggiuntiva, sì, adesso secondo me molti clienti riporteranno in concessionaria la propria vettura dopo questo avviso, perché diciamo che non è proprio bello riceverlo. Esatto, in un periodo così pionieristico uno si spaventa. Sì, direi proprio di sì. E secondo me non possono neanche dire no, non te la prendo a questo punto. No. Va bene, forza. Chiudiamo questa parentesi e guardiamo qualche esempio di altra natura che ci piace. Peccato che noi in Italia non abbiamo questi begli scuolabus gialli, Esatto. Sono belli di loro. Li abbiamo bianchi. Li abbiamo bianchi. Un po' sfigati. No, non è vero, dai, sono bellini i nostri. Questo è per una road americana, poi magari questi hanno magari 100 posti a bordo e occupano delle corsie su cui noi facciamo viaggiare autotreni. Però sì. La cosa interessante di questo scuolabus qual è? È che oltre a essere elettrico, che già questa comunque è abbastanza una novità, è pronto per cioè il vehicle to grid, perciò poter cedere eventualmente energia alla rete. Grande cosa. Ricordiamo per gli amici, vehicle to grid, come ha detto Marco, è il cedere energia alla rete quando la rete ne ha bisogno, inserito in un contesto di un sistema soprattutto di intelligenza artificiale per il futuro, che permetterà alla rete di richiedere energia quando ne ha bisogno e sopperire quindi a quelli che sono i cali di potenza dovuti magari alle rinnovabili, magari alle centrali che saranno sempre meno frequenti, andando avanti ovviamente ci saranno centrali sempre meno potenti. In questo caso è fantastico secondo me per la programmabilità, no? Che ha un autobus, ragazzi. Marco, sì, io non ho mai creduto tantissimo, diciamo, al vehicle to grid, perché comunque, cioè, precisiamo, però si utilizzerà penso in futuro, però l'utilizzatore della vettura deve mettere a disposizione della rete una percentuale della sua batteria.
e non sempre uno forse accetta il fatto di dire ok, lascio la macchina all'80% e magari la vado a riprendere al 50%. Però in alcuni casi può essere giusto. Pensiamo, non so, a persone magari che non è che sono fuori casa tutto il giorno, magari persone che o sono a casa, pensionati, casalingo, eccetera, eccetera, hanno la macchina in garage e durante il giorno prendono e cedono energia per essere sempre, per diciamo, prelevare il meno possibile dalla rete. Lo scuolabus in realtà lavora poche ore al giorno, perciò è un mezzo che fa il giro della mattina, presumibilmente, fa il giro della pausa pranzo per riportare a casa i bimbi, perciò rimane delle ore fermo e potrebbe essere collegato a rete. Esatto. Perciò questa batteria che ha già oggi tantissimi cicli, parliamo di 3, 4, 5.000 cicli di vita, se viene usato praticamente solo 2 viaggi al giorno, questa batteria durerà tantissimo. Allora cosa si può fare? Utilizzarla proprio per accumulo e peak sharing. Poi mi taccio, andate avanti voi ragazzi. Sì, o anche come generatore d'emergenza per la scuola. È vero anche quello, non male, guarda che è sicuramente interessante. Tra l'altro muovendosi in un contesto probabilmente urbano, dove ci sono anche dei, che ne so, ospedali e via dicendo, ovvio diventa interessante anche l'utilizzo nel momento in cui non lo si usa per un sacco di ore fino al mattino dopo, evidentemente interessante. Comunque sono tutte sperimentazioni, poi la cosa importante da ricordare è che sono comunque tutte sperimentazioni e questo contribuisce a far crescere il tutto, fantastico, bene. Sì. E visto che proprio qualcuno chiede ma quando questo in Italia, in realtà una parte ce l'abbiamo già, anzi tu forse Dani puoi spendere qualcosa sul vehicle to grid che tu sì. Cioè sul mondo Italia, esatto. Bravissimo, in Italia noi abbiamo un'eccellenza di sperimentazione sul vehicle to grid, abbiamo l'operatore nazionale che conoscete tutti, non dirò neanche il nome, che sta sperimentando da anni, tra l'altro con l'Università di Savona, di cui saluto il gran rettore, che è una persona eccezionale. Loro stanno sperimentando il vehicle to grid insieme proprio a Enel X e stiamo tra i primi in Europa. Le sperimentazioni anche con Nissan e con il CHAdeMO, quindi con il connettore di vecchio tipo, adesso ormai con il combo, vanno avanti da anni. L'obiettivo è quello, sicuramente, io ne sono orgoglioso, ne siamo tutti orgogliosi, è che l'Italia vuole avere la sua voce importante a livello mondiale nel vehicle to grid, che come sappiamo, come diceva giustamente Marco, molto in maniera prudenziale. Il vehicle to grid è un qualcosa che oggi ancora ha bisogno, prima dobbiamo mettere le macchine in strada, poi parleremo del vehicle to grid, però è importante arrivarci pronti, perché nel momento in cui arriva qualcuno e dice ce l'ho, tu sei il paese che lo sta sviluppando da diversi anni, quindi qui bella eccellenza che la stiamo sviluppando con Savona. Ma non abbiamo solo il vehicle to grid da diverso tempo, ma da diversi anni abbiamo anche qualche autobus, vediamo se lo riesco a indicare. Autobus, Marco. Sì, questa è una delle tante, diciamo, eccellenze italiana. Costa Zaninelli è un'azienda storica, diciamo, che lavora nel mondo industriale con carri elevatori, eccetera, e da diversi anni ormai fa attività di retrofit proprio sia su mezzi pesanti, scuolabus e hanno già sviluppato tanti veicoli, in questo caso è anche un cliente Flash Battery, e con cui proprio abbiamo realizzato questo scuolabus. Sì, compatto, ma deve avere tanti posti. Adesso non so se c'è indicato. Vediamo se lo leggiamo sotto. Effettivamente è stata un'attività, possiamo dire anche più pionieristica comunque sul nostro territorio, però credo che sono proprio quei mezzi che sono, come dire, tra i primi che dovrebbero essere convertiti effettivamente, facendo insomma giri prestabiliti, avendo la possibilità di ricaricare quando si finisce il giro. Magari non per le gite lunghe, ma però per i tour quotidiani, per prendere e portare a casa i ragazzi, credo che sia veramente l'ideale. Bene. Allora, per chi, intanto saluto Cinzia, Ionida, Fabrizio, che si sono uniti alla Battery Weekly su Clubhouse, quindi solo audio, e a tutti gli amici che abbiamo, che sono tanti invece connessi anche in video su YouTube. Stiamo vedendo in questo momento un autobus elettrificato, anzi, quindi un autobus diesel elettrificato con i nostri amici di Flash Battery in Italia. Questo è in Italia. Dove gira? Qual è la città? Ricordiamolo. Questo qui credo è nel Mantovano.
Costa e Zaninelli, l'indicatore, bene. E poi proprio su questa base qui abbiamo parlato del fatto che gli autobus, gli scuolabus in particolare, avendo degli orari molto precisi, sempre tutti i giorni, potrebbero essere interessanti per il vehicle to grid, quindi scaricare energia alla rete quando ne serve e ricaricare invece quando la rete ha troppa energia, e questo bilancia assolutamente la rete. Ottimo, bella, interessante. Abbiamo pochi minuti, passiamo... Pochi minuti, andiamo alla 6, che dopo abbiamo un altro pezzo di rubrica che vi presenteremo finale, e poi apriamo le domande, quindi se siete pronti per le domande, perché fra poco ve le faremo fare. Vai. Va bene, vabbè, qui abbiamo solo un articolo abbastanza, possiamo insomma procedere abbastanza velocemente, però solo per dire che il Tesla Semi sembra rimandato ancora un pelino, e proprio ve ne parliamo perché il problema sarebbe proprio l'approvvigionamento delle batterie, che le nuove produzioni delle nuove celle del 4680 sarebbero più focalizzate, diciamo, per le nuove Model S e Model X piuttosto che per i semi. Giusto, Dani? Esatto. Giusto. E semmai, ragazzi, dobbiamo aspettarlo ancora un po'. Il focus, come sapete, è soprattutto la Model Y, perché, ragazzi, la concorrenza è forte. C'è anche Nissan che sta facendo le prove della sua RIA al freddo in questo momento, è pronta, è una bella crossover, quindi c'è concorrenza come c'è con Audi e via dicendo a Tesla, e quindi Model Y è il focus. Il Semi, quindi il camion, probabilmente avrà bisogno di ancora un po' di tempo e quindi gli si dà un po' meno priorità. Bene, ragazzi, allora, visto che abbiamo poco tempo, se voi siete d'accordo, presento la nuova rubrica, che è il cazzettario delle batterie. Allora, ogni settimana noi faremo una raccolta delle migliori fake news della settimana, il Battery Weekly cazzettario. Adesso a me viene da ridere, anche perché immagino il traduttore che fa i sottotitoli in inglese durante la settimana come tradurrà cazzettario, però esatto. Vai, partiamo con la prima, va. No, sì, appunto qui insomma si parla dell'idea di trovare componenti per le batterie sempre più sostenibili, però diciamo che insomma legno, durian, diamanti sono tra le opzioni migliori, insomma dire che sono notizie, insomma, con del fondamento, insomma, ci vuole un po', ecco. Esatto, allora va bene tutto quello che volete, poi si può trasformare i carboni, tutto quel cavolo che vi pare, però adesso immaginare che il durian, ragazzi, un frutto, la scorza del durian. Ci vorrebbe quasi una foto per far vedere il durian, perché non tutti insomma conoscono il durian, però. No, dai, chi non mangia il durian? Io ho fatto una scorpacciata di durian durante la Pasqua. Chi non conosce il durian? Vabbè, il durian farà le batterie, va bene. Primo cazzettario è andato. No, poi magari lo diventerà, però noi cerchiamo di parlare. Noi abbiamo sempre detto, qui ed ora, parliamo di quelle tecnologie che sono applicabili da qui ai prossimi 10 anni, perché di tempo, l'abbiamo già detto mille volte, non ne abbiamo. Quindi andiamo avanti sulle tecnologie che esistono. Adesso, dalla frutta. Batteria alla frutta, perché poi è bello, perché i giornalisti scrivono batteria alla frutta, Tesla non serve più a niente, le batterie di flash battery superate, adesso ci sono le batterie alla frutta. Beh, no, siamo alla frutta con il giornalismo a volte, scusatemi. Anche perché vedete che ci sono proprio devono essere liofilizzate e poi cotte a 1500 gradi, se ne rimane qualcosa eventualmente si può fare dell'altro. 1000 gradi, voglio vedere cosa rimane. Anche qui, anche i diamanti. Dell'Università di Bristol. Dai, no, perché ci sono amici che le vogliono vedere come è fatto il durian, quindi glielo facciamo vedere, perché la nostra super regia è riuscita a trovarcelo. Guarda che bello. Questo è il durian, sembra un po' un nostro... Ecco, di scarto attorno ce n'è in effetti, quindi... Sì. Allora, a sinistra abbiamo un durian D101, e a durian quello coltivato artigianalmente, quindi uno è già chimico. Forse è per quello. Quanti ampere ora hanno questi? No, ma soprattutto sono i C, tanta vitamina C, tipo 30-40 vitamina C, 40 C c'ha questa, vabbè. Dai, passiamo alla prossima. Vai, che poi vabbè, che qui diciamo che c'è anche c'è l'ultima parte, la batteria alla canapa, una nuova frontiera per le auto elettriche, ecco, dopo questa nuova credo frontiera. Esattamente.
La canapa serve per tante cose, ragazzi miei, ma non è che dobbiamo ficcarla per forza da tutto, mica è prezzemolo. Non Va subito, bene. poi, tra l'altro. Se va a Però- fuoco, quella però sono tutti contenti. Ah sì, quello sì, esatto, bravo. Hai detto una cosa importantissima. Meglio di quelle. Io ho trovato addirittura un sito che dice batterie dalla canapa meglio di quelle al litio. Dipende da quali aspetti vogliono veder loro, forse non quelli tecnici. Sì, diciamo che in passato avevano trovato le batterie alle foglie, agli scarti di qualsiasi cosa. Sì. Poi è ovvio, l'abbiamo detto tante volte, un conto è diciamo, fare una batteria, una piccola pila diciamo a bottone, che sono quelle che si usano proprio per testare i materiali. Un conto è che diventi scalabile, che diventi qualcosa di utilizzabile sul mercato al prezzo corretto. Insomma, di news ne troviamo tutti i giorni, per questo insomma che abbiamo creato anche questa rubrica nella rubrica del cazzettaro. Bellissimo, però dai, ci stava con la batteria alla canapa. Marco ha ricordato una cosa giusta nella sperimentazione. Marco, lo ricordiamo velocemente, anche se abbiamo finito il tempo, ma questo è interessante. E adesso apriamo le domande. C'è la cosa interessante che quando si sviluppa magari una nuova chimica per delle nuove batterie, si parte dalle celle, dalle bottone, dalle batterie che abbiamo nei radiocomandi del cancello, per intenderci, giusto? Sì, Magari fino a lì che c'è poca energia e via dicendo, puoi anche sperimentare la canapa volendo. Poi andare alle batterie industriali diventa tutto più difficile. Ragazzi, allora apriamo, io direi che se voi siete d'accordo, apriamo, guarda che belli che ci siamo, eccoci qua. Apriamo le domande, quindi dalle varie room che abbiamo ci sono delle domande. Allora, vediamo, io intanto che c'ho la cinzetta. Eccola qua, la cinzetta. Eccola qui. Vediamo se è salita. Ciao Ci. Ragazzi, sto morendo. Ciao Marco. Ti mancava il ciao cazzetario, Daniele. dillo, No, tu non hai visto WhatsApp, ti ho tempestato di Ah, messaggi. scusa, non l'ho visto. Supplico, fammi salire perché sto morendo. Cioè, fantastici, ma avete fatto benissimo perché con una risata avete comunicato la realtà delle cose. Grazie. Basta inventarsi cose strane, ma andiamo sul concreto. Bene, bene, bene. Infatti poi c'è Di Maio Maurizio dice il bus elettrico si può usare come accumulo per le scuole, ti abbiamo dato risposta, effettivamente sì. E poi dice Pilota Angelo, ma dai, non ci sarà mai la concorrenza. Effettivamente parlando probabilmente di Tesla, e salutiamo anche Kojak che ci ha raggiunto su Insta. Vediamo se abbiamo di qui. Faccio una breve parentesi sul discorso dell'accumulo. Diciamo anche le regolamentazioni devono maturare e crescere nel tempo, perché non sempre si riesce a cedere facilmente energia quando viene a mancare la rete. È vero che si è sbloccato in Italia perché fino a pochi anni fa non si poteva, però siccome ci sono ancora delle limitazioni sugli strumenti che devono essere e delle certificazioni che devono avere diciamo questi sistemi per poter erogare energia quando la rete viene a mancare. Proprio perché qual è il rischio? Perché se l'Enel toglie l'energia non vuole che qualcuno la rimetta proprio sulla rete. Perciò ci devono essere dei sistemi di disaccoppiamento e di alimentazione, diciamo, a isola, proprio, non so, in questo caso della scuola stessa. Esatto, e questo è uno dei lavori assolutamente dei sistemi. Intanto c'è un Giorgio che ci saluta, Massimo che ci dà buonasera, ciao Massimo, grandissimo. Salutiamo anche Simone che vedo arrivato sull'appuntamento Battery Weekly. Simone, alcune cose di cui parliamo le facciamo vedere perché siamo anche live su YouTube. Cristiano Burato credo che intendesse probabilmente le batterie al Corian. Arriveremo mai a questo in Italia perché l'ha scritto in quel momento lì. Secondo me era quando parlavamo dell'autobus, in realtà credo il vehicle to grid, se non ricordo male. L'ha scritto di 1824, quello arriveremo mai a questo in Italia. Il vehicle to grid, come ti abbiamo detto, è una prerogativa italiana, quindi c'è tanto sviluppo dietro, quindi spero proprio di sì. Corrado Brunello, sarebbe interessante utilizzare pannelli solari sul tetto degli autoveicoli, come sembra proporre la società americana Humble col SUV One. Guarda Corrado, ha introdotto secondo me un argomento interessante, perché questi tre personaggi che vedi qua hanno fatto della sperimentazione sotto quel punto di vista in diversi ambiti. Flash ha fatto veramente tanti veicoli, insieme abbiamo fatto addirittura un cubo fotovoltaico che accumula, e abbiamo tante aziende nel nostro network che si occupano di pannelli fotovoltaici anche ad alta efficienza. Ci hai dato forse uno spunto un giorno per accennare un qualche cosina, perché è molto delicato, è molto bello da immaginare, ma è molto delicato come attività, quindi non è
tutto oro ciò che luccica, non è sempre detto. Io dico sempre una cosa su tutti: i pannelli solari stanno bene inclinati perfettamente e orientati nella maniera corretta, ovvero sui tetti. Prima riempiamo i tetti, poi quando avremo fatto tutto sperimenteremo le strade, le macchine con i pannelli solari, via dicendo, perché purtroppo e per fortuna comunque devono essere orientati in una certa maniera. Sì, diciamo che possiamo rispondere velocemente, poi appunto magari approfondiamo in un'altra giornata. La superficie di un veicolo è poca. I pannelli hanno bisogno di tanta superficie per produrre tanti kilowattora, perciò si riesce a fare un piccolissimo refill, cioè non pensiamo all'auto che diventa autonoma, perché non è così. Se uno lascia parcheggiata al sole, diciamo in tutta una giornata, con la superficie che c'è sul tetto, può caricare pochi punti percentuali, perciò questo è quello che ci dobbiamo mettere in testa. Poi ovvio che se è qualcosa che rimane sempre fuori, qualcosina può fare, però normalmente ci sono, io ogni tanto li vedo, quei furgoncini tipo Ducato che hanno il pannellino solare sopra, ma questo perché lo usano? Per tenere carica la batteria ausiliaria in realtà, Sì. cioè un effetto tampone. Anche la Nissan Leaf ce l'ha. Ok, proprio per dare questo supporto, evitare di trovare la batteria scarica, anche perché c'è l'antifurto che assorbe sempre qualcosina, il satellitare, eccetera, eccetera. Perciò è difficile pensare che una vettura si possa ricaricare in autonomia con i pannelli solo sul tetto. Ecco, per questo molti non lo fanno. Sì, poi esatto, il gioco non vale la candela, anche se poca energia puoi accumularla, però il costo dei pannelli, il costo di riparazione, il costo in caso di incidente, via dicendo, è tutto da vedere. Ragazzi, bellissima live, belle domande e risposte. Saluto anche chi è arrivato adesso e ci ha raggiunto anche proprio su Clubhouse. Noi siamo video e audio insieme, ma vogliamo essere su tutte le piattaforme. Trovate questa puntata quindi sul canale di Flash Battery, sul sito di Flash Battery trovate proprio una sezione dedicata dove trovate tutte le puntate che abbiamo già fatto, sottotitolate in inglese, quindi non c'è storia. E io voglio dare un suggerimento in chiusura: quando vi parlano di batterie, ne dicono di tutti i colori, ah sì perché, e voi siete dei convinti elettrici come lo siamo noi, mandateli su queste pagine, perché di batterie abbiamo parlato tanto e di batterie si sa veramente poco, e quindi è importante magari di vederlo insieme e dare delle risposte proprio sul sito di Flash Battery. Luigi, ti risponderemo la prossima volta, perché anzi ti rispondiamo subito. No, lui dice: ciao ragazzi, Tesla Model 3 in AC carica massimo 11 kW, attenzione, domanda, può essere aumentato grazie? La risposta è no. Lo diciamo il caricatore è quello lì, Luigi, mi spiace. Bene ragazzi, mi preparo la sigla, salutiamo tutti quanti, grazie a tutti, ritrovate questa puntata sottotitolata in inglese sul sito di Flash Battery. Marco, Alan, ciao! Ciao a tutti, buona serata! Ciao!